come in un film, un'immagine si dissolveva in un'altra. I rami di un albero spoglio che si slanciavano verso un cielo di vetro, il mondo in bianco e nero dell'inverno, il nobile volo di un'aquila nell'aria gelida, la pozzanghera che riflette l'azzurro nella solitudine di un prato, le ondulate montagne che fanno da sipario allo scorrere lento dell'acqua, la strada che sembra portare alle soglie del nulla, cortei di nubi che si inseguono lente, il ritorno del colore dell'erba a primavera, il fiume di luce che arrossa nel tramonto l'acqua che scorre sotto al vecchio ponte, la valle che compare oltre la curva del sentiero, le strade sterrate, solitarie su pianori alla fine dei boschi e prima di piccoli centri urbani, il sole che spunta sul candore dell'Alpe, la quiete del lago in cui si rispecchiano l'azzurro dell'acqua e quello del cielo, il vento impetuoso che curva i rami di un salice, gli ultimi bagliori del sole che incendiano la sera, il fiore che sfida il vento, il silenzio dell'alta montagna rotto solo dalle parole di persone care, lo sprofondar della neve salendo verso una meta che sembra sempre più lontana, eleganti traiettorie di gabbiani radenti sull'acqua, l'apparir della luna tra le foglie di un faggio, il masso che rimbalza irregolare verso il fondovalle, il lussureggiar del verde nell'estate, improvvisa comparsa dello splendore del lago, la magica transizione dei colori dell'autunno, le sfumature di un laghetto stretto tra i monti, lo stagliarsi contro il sole della meraviglia, il luccichio del ghiaccio nel candore della neve, lo schiudersi di ninfee in un brutto vaso di coccio, il mare di nebbia che si distende celando campi e città, gli uomini come puntini scuri che camminano nel bianco abbagliante dell'alta quota, la stanchezza, la soddisfazione, la bellezza, la pace e molto altro ancora. Tutto questo era ieri, ma oggi, pur tra quattro mura, all'uomo restavano il ricordo e la gratitudine. Nel primo pomeriggio, in una splendida giornata di marzo, l'uomo si sedette in terrazzo, in faccia al sole, facendosi accarezzare la pelle dal dolce alitare del vento. La visuale era chiusa, sulla destra, dal muro esterno della casa, e tutto intorno dagli alti parapetti che impedivano allo sguardo di scivolare verso il basso. Nel centro della città, le case, con i tetti che riflettevano la luce come specchi, sembravano vuote. Nessuno s'affacciava ai balconi o alle finestre e su tutte spiccava l'edificio dell'ospedale, grigio, silente e solo apparentemente inattivo. Al di sopra delle case, le montagne, che stavano riprendendo vita dopo l'inverno, sfumavano dentro il barbaglio verso il lago e ancora sopra batuffoli di candide nubi si stagliavano sull'azzurro sereno del cielo. Il vento faceva oscillare le fronde degli alberi del giardino sottostante, davanti alla cuspide di un campanile che risaltava sotto una ripida parete di alberi biancastri che presto sarebbero diventati verdi. Ancora più indietro, altri monti, dalle bianche cime di neve, facevano da sfondo alle abitazioni di un paese che sembravano scendere a valle lungo il conoide. Qualche insetto alla vana ricerca di un fiore si aggirava intorno, forse aspettando i tanti compagni dell'estate, e soprattutto le traiettorie di uccelli che talora in solitudine e talora in coppie o in gruppi sfrecciavano nell'aria. Il rumore di qualche rara macchina di passaggio o l'urlo straziante di qualche ambulanza coprivano il canto dei volatili, mentre dalle vicinanze si alzava qualche voce allegra di bambini contrappuntata da indistinte voci adulte. Un cane abbaiò, forse stupito dall'irreale silenzio dei veicoli, ed ottenne, da varie direzioni, la risposta di altri suoni simili e, inatteso, il canto assolutamente fuori orario di un gallo. Una campana mandò tre rintocchi. Prima la sonnolenza, poi il sonno. Svanì nell'uomo, con l'idiglio negli occhi, anche l'incubo nella coscienza. L'uomo aveva sempre apprezzato la grande onestà coniugata con la scarsa ambizione dell'altro. Era stato orgoglioso del suo orgoglio e deluso dalla sua delusione. E sapeva di aver dato motivo sia per l'uno sia per l'altro.
aveva ammirato la sua ironia, il suo amore per il lavoro e per la libertà. Quest'ultimo amore, peraltro, consigliava di restare a una certa distanza. Nessuno poteva distogliergli dal fare ciò che volevano fare. E in tempi diversi si erano ripetutamente scontrati. Non vorrei mica insegnarmi a vivere. Per poter seguire ciò che ritenevano vero, buono, giusto e di valore, quando non erano d'accordo su ciò che era vero, buono, giusto e di valore. Anche il corpo dell'uomo non poteva che essere riconoscente a quello dell'altro. Il loro aspetto fisico si somigliava. Gli occhi dell'uno erano diventati gli occhi dell'altro. Molti aspetti del carattere dell'uno erano anche aspetti del carattere dell'altro. Certo, il tempo aveva svolto il suo sporco compito. Nel vecchio, la forza era diventata debolezza. La timidezza, la dolcezza, la gentilezza si erano trasformate in testardaggine. La curiosità era diventata chiusura e diffidenza. La generosità si era mutata in tendenza all'accumulo. Ma le ragioni della gratitudine nell'uomo non erano venute meno. Non solo l'inizio, ma buona parte della sua vita dipendevano da quella dell'altro. La stanza era buia. Il vecchio era sdraiato sul suo letto, con il respiro sempre più affannato, rotto, sibilante, che talvolta si interrompeva e poi riprendeva improvvisamente. L'uomo era seduto al suo fianco. Ascoltava i rumori che venivano dalle profondità del corpo del vecchio. Osservava con occhi lucidi i suoi occhi sempre più spesso chiusi. Gli carezzava il volto, gli stringeva le mani nelle sue e con commozione gli diceva parole troppo poco frequenti. «Ti voglio bene, babbo». Il vecchio, sempre più stanco, era riuscito comunque a trovare talvolta, con un filo di voce, la forza di rispondere «Anch'io». Il resto, come diceva quello, è silenzio.